La risposta è tornata oggi La risposona proprio Non si piange Ci provo Luigi Tutto a posto È arrivata la dog sitter La sposa sta a parlare Ciao Ciao Ma questo guinzaglio Che l'abbiamo a parlare Che l'abbiamo a parlare Che l'abbiamo a parlare Che l'abbiamo a parlare Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti